Con Fabio Piras al termine della partita, abbiamo sentito prima mister Marungiu, felicissimo per il pareggio, lui stesso ha detto prima della gara forse non mi aspettavo questo punto e poi adesso invece me lo prendo con orgoglio. Come hai visto tu la partita, mister? Abbiamo fatto una discreta prima mezz'ora, anche se loro erano una squadra che erano più aggressivi del solito, sapevamo che ci avrebbero creato qualche difficoltà, poi una volta sbloccato il risultato abbiamo sbagliato perché invece di continuare a giocare, attaccare, abbiamo un po' cercato forse di gestire, non si sa bene cosa. A fine primo tempo c'è stata qualche palla scusa, persa di troppo, le abbiamo dato un po' di coraggio, hanno anche avuto quella mezza occasione a fine primo tempo, poi inizio secondo tempo la partita era un po' troppo confusione da una parte all'altra, poche occasioni da rete fino alla fine dove, ripeto, dobbiamo essere più bravi a chiudere queste partite perché poi se le tieni aperte poi succede un episodio come è successo oggi alla fine e la Parigi. Tu hai tanta esperienza, ne abbiamo viste tante, insomma, nella tua carriera di partite come questa, a dimostrazione del fatto che quando si gioca anche contro l'ultimo in classifica non è mai facile. No, lo so, poi sappiamo che i valori dell'Iglesias non sono sicuramente quelli della ultima classifica. Ne abbiamo già parlato, hanno sia 7 giocatori che hanno sempre fatto la promozione, quindi non è squadra che arriverà sicuramente ultima in classifica. Insomma, si riprende a lavorare in settimana con fiducia. No, quello sempre, lavorare sempre, con fiducia sempre, però è evidente che bisogna migliorare delle cose perché comunque è vero che abbiamo fatto 10 partite, non abbiamo mai perso, però abbiamo fatto qualche pareggio di troppo sicuramente. Grazie ancora, in bocca al lupo per il futuro. Grazie a te, Crepi.